ciò che rimane del giorno, ciò che non si vede più o che è stato mal visto quel giorno. Quando John Trevor era uscito in strada, scese le scale, cielo quasi blu dalle mille forme scure, aveva commentato: sguardo oltre le nuvole. Tanti passi come quei passi, ed ora camminava già oltre tre isolati, mentre Martin Jones, impiegato, era uscito arrabbiato, colto da collera strana, dopo che suo figlio, così, al telefono, gli aveva detto: me ne vado. Voce oltre le nuvole, cielo dalle mille forme scure, così aveva avvoltato l'angolo e senza pensare aveva chiesto perché, come se non capisse, e di fronte alla metro aveva visto Stephanie Lane, madre di due, che correva con lo sguardo oltre le nuvole, con mille voci nella testa. Credeva che i suoi figli non avessero fatto in tempo a scuola, e così voleva telefonare, così, solo per sapere. Io, molte volte io, a quale voce ho diritto? Io, pastore tra mille e mille luci. Io, pastore e capitano di bordo. Io, pastore seduto ora, così, solo per un attimo, sull'aereo fantasma, così, oltre le nuvole, quale voce risiede e presiede, così, sorpassato il luogo della luna, occidente che insegue occidente, ormai liberate tutte le greggi, ormai. Thank you.
Era la stessa mattina in cui John Taylor era passato per caso all'edicola. E così, solo per sapere, aveva letto il giornale e da una foto di prateria era tornato alla casa dell'infanzia. Così, solo per un momento. Così, come per guardare oltre le nuvole. Mille forme scure. E da lì era andato verso il grattacielo, dove intanto era già entrato Paul Smith, pronto per lavorare, ma con la testa assente. Come in un sogno. Così, uscito da casa, dopo aver ascoltato un messaggio che diceva: non ci sei ora, ma la tua voce non sarà assente per sempre. Guardo oltre le nuvole, nell'avventura di una lingua soffusa, mai del tutto scritta. Io, sempre io, molti io, sospeso nella sera, a pregare, a meditare, oggi in cabina, sull'aereo fantasma a pilotare. Quali sogni di nascita, quali di morte? Ora nella mappa elettronica a cavallo di oceani, lasciati i deserti e le carovane, così, danzanti, così. Ora volo contro luce, contro tutto per contemplare. Dove va il mio corso? Con il vento che spira in coda. Che insegue le foglie, spazza via le memorie. Corso immortale, dove va? Ora? Così, oltre le nuvole.